morti. Meschino quanto lavora! Questi poveri mariti nostri e quelli del continente li criticano, li oltraggiano, li mortificano. Ci provino allora a fare la vitaccia dei mariti nostri. Con rispetto parlando, anche a lei, ah! E anche a lei! Ma insomma, che cosa ci avete sempre da criticare, ah? Una cosa ci avete da spiegare: perché con la mafia ve la avete a pigliare? La nostra onorata società. Che male l'ha fatto? Che male mi fai? Amonini, Amonini. Un sabato si sa che allegra corì. Chiato qua vi petta la mugheri. Culla vi pretta ci porta i rinari. Culla vi butta ci facci tu da sola. Sola? Ci penso nemmeno. Sono a ritirare una medaglia di vita in comune. Dai, andiamo. Ci farebbe bene uscire per un po'. Senti, ma a che ora sarebbe questa cerimonia? Vediamo. Alle 10, dice qui. Alle 10? Ma lo sai che alle 10 vado a fare il mio solito giro? Non è il fischio della medaglia. Ma è caro. Domani ti alzi, ti fai la barba. Pulita. Io ti lustro anche le scarpe. Senti, se ti diverte, facci tu, sola. Che vuoi che me ne faccia della medaglia? Che me la porto all'altro mondo? Ma sei proprio un lusso. Noi mattina usciamo come se fosse una passeggiata. Se ne torniamo subito a casa. Ci passiamo le giornate senza parlare ad anima di già. E parla con me, ma io non ho bisogno di stare. Senti, ti dico ancora una volta, se hai voglia, vacci tu sola. Ma sei proprio un testardo. E poi non capisco perché devi essere sempre così selvatico. E poi perché ti devi arrabbiare così tanto. Ma poi sai che ti dico? Ma arrabbiati quanto ti pare. In fondo non sei mai cambiato, non hai mai voluto che io uscissi. Le gite, il caffè, il teatro sono per gli altri. Così da 50 anni gli altri uomini portano le loro mogli a spasso, al teatro, al caffè. Tu invece no, tu uscivi da solo. Mentre io stavo a casa, io a pulire la casa, io a fare il bucato,
io in cucina. Le amiche mi invidiavano anche, hai fatto un matrimonio fortunato, come no? E io tenevo tutto dentro e piangevo di nascosto. Quando rientravi poi, volevi trovare subito pronto da mangiare. Brontolavi un po', ti ficcavi a letto e ti addormentavi. E il denaro correva, lo dispensavi ai 4:20, mentre tua moglie si arrangiava per arrivare alla fine del mese. Per forza, mi guardavi nemmeno più, ti davi da fare con le donnacce. E io continuavo a piangere. Ma che razza di tarantola ti ha morsicato stamattina? Ma quando la finisci di gracidare? Non si può più leggere neanche in pace. Ora mi accusi pure di aver cercato qualche volta una compagnia? E che dovevo fare, starmene tutto il giorno in casa con te a sentirti lamentare? Tu non hai mai saputo tenere una conversazione, c'è il cervello di una gallina. E pensare che da giovane io ero pieno di vita, avevo il fuoco dentro, il mondo era mio. E tu? Tu mi hai ridotto così come un vecchio bue, perché non ti sei interessata mai di niente. Mangiare e dormire, dormire e mangiare, questo solo sapevi fare. E sai fare. Quanto poi ai soldi che io spendevo? Erano soldi miei, no? Tu del resto che mi hai portato di dote? Avevi sì la camicia addosso quando ti ho sposato? Va, finiamola qua. Sentitelo, sentitelo. Ma non hai paura che Dio ti possa punire parlando così? Quando penso ti ho sciupato la mia vita per quest'uomo, perché per abboffarti eri sempre presente, un vero porco. Io preparavo bocconi prelibati e tu li ingozzavi, senza dire una parola, senza nemmeno un grazie. Ai primi del mese mi buttavi qualche moneta sul tavolo, come a una serva. Ho mangiato pane e lacrime, per riservare ogni cosa a te, per farti contento. E questo per 50 anni. Solo il Dio è testimone delle mie lacrime. Guarda, la camicia è pronta. Il mio vestito è un po' liso, ma non fa niente. Il tuo fa ancora la sua bella figura. Dai, che dici? Ci andiamo a prendere questa medaglia. Ma che medaglia e medaglia? Ma va là, va! Ma dove vai? Aspetta!